Dico soltanto grazie. Volevo regalarti qualcosa di prezioso, che potesse adornare nel suo passaggio estremo la tua bella persona. E volevo affidarti un simbolo speciale, che mitigasse un poco il senso della fine. Cercavo le parole che dicessero al mondo quanto hai sofferto e amato, e servissero ancora a tenere lontano l'arrogante ingiustizia. Ma non trovavo niente che potesse bastare, al di là del mio pianto, del profumo d'un fiore. Non ci sono parole per adornare il bene, non esistono segni per vestire il dolore. Dico soltanto grazie per la tua lunga vita, per il caro ricordo del tempo condiviso, per l'energia profusa ad indicarmi il bene. Sopra la chiara fonte passavano pensieri di dignità e coraggio, di carità e di gioia, di pazienza e d'amore. Neanche il tempo feroce li ha saputi annebbiare, dissipando la trama dell'antica armonia. Solamente la morte li poteva soppire, ma continuo a cercarli nel sussurro del vento. Ne sento la potenza nel respiro del mare.